Non c'è figlia della bellezza, d'un incanto simile al tuo, come musica sulle acque, la tua voce è dolce per me, quando, come se avesse posa, l'oceano ammaliato a quel suono, scintillano calme le onde, placati i venti sembrano sognare, e la luna di mezzanotte tesse una trama lucente sul mare, che lieve e solleva il suo petto come un fanciullo attormentato, così l'anima a te s'inchina, per ascoltare ed adorarti, con emozione profonda e suave, come d'estate l'onda dell'oceano.